La notte, in queste latitudini, cala all'improvviso, con un crepuscolo effimero che dura un soffio, e poi è buio. Io devo vivere soltanto in questo breve spazio di tempo, e per il resto non esisto. O meglio, ci sono, ma è come se non ci fossi, perché sono altrove, anche lì dove ti ho lasciata. E poi dappertutto, in tutti i luoghi della terra, sui mari, nel vento che gonfia le vele dei velieri, nei viaggiatori che attraversano le pianure, nelle piazze delle città, con i loro mercanti, le loro voci e il flusso anonimo della folla. È difficile dire come è fatta la mia penombra e che cosa significa. È come un sogno che sai di sognare, e in questo consiste la sua verità. Nell'essere reale al di fuori del reale. Mi è dato di ripercorrerlo, questo tempo che più non è mio, ma che è stato nostro. Adesso corre svelto all'interno dei miei occhi, così rapido che io vi scorgo paesaggi e luoghi che abbiamo abitato, momenti che abbiamo diviso e anche i nostri discorsi di un tempo. Ricordi? Parlavamo dei parchi di Madrid e di una casa di pescatori dove avremmo voluto vivere, e dei mulini a vento e delle scogliere a picco sul mare una notte d'inverno, quando mangiamo il pancotto, e della cappella con gli ex voto di pescatori. Ma tutto questo che mi passa dentro agli occhi e che pure io decifro con esattezza minuziosa, è così rapido nella sua inarrestabile corsa che è solo un colore. È il malva del mattino sull'altopiano, è lo zafferano dei campi, è l'indaco di una notte di settembre, con la luna appesa all'albero, sullo spazio di fronte alla vecchia casa. L'odore forte della terra e il tuo seno sinistro, che io amavo con maggiore intensità. E la vita era lì, placcata e scandita dal grillo che abitava accanto. E quella era la notte migliore di tutte le notti, perché era una notte liquida, come la polpa di un'albicocca. Nel tempo di questo infinito minimo, che è l'intervallo fra il mio ora e il nostro allora, ti dico arrivederci, e fischietto yesterday, guaglione. Ho posato il mio pullover sulla poltrona accanto alla mia, come quando andavamo al cinema, e che aspettavo che tu tornassi con le noccioline.